SIGLA Miracara mi! Hopperazango! Attenzione a non svisciccare! Oh, io già ero una dì che non mi stavo sgranchiando le gambe! Taro c'hai da...l'uquadrante? Ho così cresi ma non hai fatto? E beh, dove mi porti? Eh? Io c'ho un pediretto che mi... E uno... Aiuto, dilla! A circolazione a Sarense! Eh, vai, in mezzo a tutti i canti che si beppucci! Vuego, lo tesso e va! Da sei meglio tu! Oh, yeah! Eh, una farina con le cipolle! Vai, cagga! E non sei scesa mangiata, perché? Sì, meglio che bevuta come a te! Esci a vedere poco a poco in giornale cosa c'è di cinema! Abaica! Dunque... All'Astra c'è un documentario! A tipo? Le duettane del Grillo! Oh, vai! E c'è la faccia di rimanere appiccicata a sedile del cinema! Ma hai consigliato da Murtola! Asco! A me, se vuoi proprio addirtene queste recensioni sul giornale, trovano il tempo che lasciano! E una cosa per bocca tipo pizza! Io non sono l'asino cacassosi! Sì! Eh, sei sempre corretto in bucciacca da sei! Mia, Edda! A chi non è vicino a te, di no! Vai, vai! Eh, bella margherita! Eh, fai piano! Quanti l'altra busta che hai voluto, la riva secca e la croconsola! E tutte le bigliette erano una canzoffa e una bucciacca! Upa! Ecco, ha pagato il pantalone! Oh, mi cambio! Eh, scuglione! C'hai pentato di megani! Ah, ah! E cos'hai cagata di sei! E poi lo giampo! Ah, ti cagli di muto! Mi stai facendo mettere una stessa areca! E la battuiera! Oh, andi! Stai senti cosa? Ti fermi! Oh, dai, attenzione! Vai che la chiesina! Ti megani tra la nata! Ti tronchi l'amore, mandati un conto! Ah, brattamola andiamo! Oh, fresco, zì, bigliamo! Sì, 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 bigliamo! Tss! Ogni aggaccio da giubbio su burone mutante! Ma cos'è? Non ti andrà bene, brattamola? Ti sto portando un'anziminata! Tornano da quegli amici due del terzo pettine! Ah, lo manco è gratis! Ehi, e vi bigliete un'imbriaghera che era finita e arrotti e imbruschi, donia Bossa! E allora ti mani un crocco! Soprattutto ti sei abbizzata, sono già le nove e mezzo, siamo ancora gilenti! Io so che riserva piutta! E se andiamo a un bar? A un bar raccone di buss bussà! E vai, c'è un giorno che non mi compri un gelato! O un quasi freddo! Ma lo sai cosa? Un tartufo soffogato! Sì, lo giocolato di un bussio! E tutto lo soffoghi! A me già mi sembra che cosa vuoi tu, mi! Te ne vuoi andare nell'ottorino a metterti a ciupare! Oh! Non me ne passa neanche per le balle! Mi, gira il delinquo e l'inforcazione! Che ce ne diamo a... O non ne voglia! Lava gas! A me! La benzina! Che attarrazza è bella serata e poco segaggio! Adesso mi tocca di tornare col tradibudibuddi!